Inoltriamoci! E mo' che ho un po' di abilità Tutto sembra anche un po' più facile Ma dai! Ma perché? Ancora, guarda! Allevati! Allora, fammi andare in alto Che sicuramente ci sarà da andare Porco Buda Ha ha! Fregato! Ah, c'è un altro Sembro il livello di Donkey Kong Country 2 Eh, eh! Mmm, non riesco a ucciderlo con le sue stesse mani? Sì! Anzi Salvo Mi arriva un po' di vita Guarda sti bastardi Questo forse si può Più o meno Più o meno Allora, sto andando sempre più avanti Eh, è un bene È un bene, è un bene Eh, lo sapevo che c'era l'inghippo Prima o poi Allora, salverei anche qua Così almeno sono anche full vita Sono in un punto Sono in un punto E dai Poi andrò anche indietro Nooo, pure qui Eh, pensavi eh Guarda che c'è da fare E mo' si aprono tutte le cose E mo' si aprono tutte le cose L'acqua è limpida quindi ci posso andare Più o meno Nooo Mamma mia Allora Un rocca boia Andiamo di qua Anche se di qua non ci devo andare Quindi no, prossima volta Via! Allora Oh, ci sono, ci sono Dai che ci sono Aspetta Adesso ci sono Stardo Stardo Se non erro adesso Se non erro adesso Questo mi segue Che cazzo di spavento Mamma mia Non posso passare di qua Devo andare più giù Mamma mia E non c'è Non c'è Purtroppo non c'è possibilità di andare Ci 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 Passando di lì Allora fammi vedere Ok ancora un po' indietro Mannaggia ho sbagliato Allora devo passare di qua per forza Però qua è chiuso Mannaggia schifa Quindi devo Per forza di cose Attivare un altro coso Attivare Devo schiacciare un altro paletto Ma perchè è sempre all'ultimo Sti uccellacci del malaugurio Schiaccio Mamma mia che odiosi Allora ci vediamo A quel tubicino lì Allora Bene ci sono arrivato E qui ci deve essere per forza Un qualcosa Che mi faccia sbloccare Quelle porte Allora In frattempo Guarda che bastardi Avevo poca vita? Vabbè adesso so dove andare Sono già qui Pardon Ma non mi ricordavo di avere Non mi ricordavo Non ho visto D'avere poca vita Tec Tanto quello non so se posso Levati Mamma mia che fastidio Non so se posso distruggerlo Quello Ho idea di no Mamma mia Ancora un percorso In alto Sinistra Andiamo a sinistra Ancora qui Mamma mia Andando a casissimo Al catarraia Non sapevo se andare sopra O andare O andare avanti Vabbè Vabbè Tre addirittura Allora Mi serve Mi serve Dio mio Qui? Che si fa? Aspetta Mannaggia Non so neanche dove sono Ok Posso andare Solamente a sinistra Uh Dai che ci arriviamo Quella roccia Quale roccia Scusami Quella lì che penzola Penzola Ah ma c'è il percorso Sinistra Va bene Va bene Che cazzo dice? Ah no Forse è questa Bestia Bestia immonda Ma non è vero Dai Dove cazzo sono Dove cazzo sono? Sono tornato giù? Ah la piuma Che bello Si plana Guardate un po' No La Ma Crisbelle Oh Andiamo avanti Sto episodio spero possa uscire ad Halloween Sì t'ho visto Dai che t'ho visto Ma no Ma dai ma porco Giuda Te lo lancio addosso così Ne sto buono Ole Prendo anche l'abilità Aumenta ulteriormente la forza della fiamma dello spirito Direi che può andar bene Ecco qua E' un'impegna E' un'impegna Che è un'impegna Che è un'impegna Grazie.